A qualunque animale alberga in terra, se non sia il quanti che hanno in odio il sole, tempo da travagliare è quanto il giorno, ma poi che il ciel accende le sue stelle, qual torna a casa e qual sanida in selva per aver posa almeno in fino all'alba. Ed io, da che comincia la bella alba a scuoter l'ombra intorno della terra, svegliando gli animali in ogni selva, non ho mai triegua di sospir col sole. Pur quando io veggio fiammeggiare le stelle, vola grimando e disiando il giorno. Quando la sera scaccia il chiaro giorno, e le tenebre nostre altrui fanno alba, mi ero pensoso le crudeli stelle che m'hanno fatto di sensibil terra, et maledico il dì chi vidi il sole che mi fa in vista un uom nudrido in selva. Non credo che pascesse mai per selva, sia spra fera o di notte o di giorno, come costei chi piango all'ombra e al sole, et non mi stanca primo sonno d'alba, che, bench'io sia mortal corpo di terra, lo mio fermo desir vien dalle stelle. Prima che io torni a voi, lucenti stelle, ottomi giù nell'amorosa selva, lasciando il corpo che fia trita terra, vedessi io in lei pietà, che in un sol giorno può ristorar molt'anni, e inanzi l'alba può mi arricchir dal tramontar del sole. Con lei foss' io, da che si parte il sole, et non ci vedess' altri che le stelle. Solo una notte, et mai non fosse l'alba, et non se trasformasse in verde selva per uscirmi di braccia, come il giorno capollo la seguia qua, giù per terra. Ma io sarò sotterra in secca selva, e il giorno andrà, pien di minute stelle, prima che si dolce alba, arrivi il sole. Ma io sarò sotterra in secca selva, e il giorno andrà, pien di minute stelle, ma io sarò sotterra in secca selva, e il giorno andrà, pien di minute stelle. Grazie. Grazie.